I Rescue Dog partono dalla battigia e si lanciano tra i flutti sulla spiaggia del San Francesco a Caorle, litorale veneziano. È Bao Watch, l'evento dedicato ai cani in spiaggia che si è svolto domenica 25 giugno a Caorle, una destinazione turistica adatta a chi ama gli animali, con spiagge che offrono aree dedicate agli amici a quattro zampe e ai loro proprietari. E proprio quest'anno l'amministrazione comunale ha realizzato delle aree di sgambamento per i cani. L'iniziativa Bao Watch mostra inoltre quanto i cani, oltre ad essere compagni fedeli, possono essere utili per agevolare le operazioni di salvataggio in mare. L'evento Bao Watch è un evento che nasce con una duplice funzione, in primis quella di sensibilizzare la tematica del turismo pet friendly, perché il turismo pet friendly è un trend in costante aumento, ma questo comporta anche delle responsabilità da parte di chi viaggia con il proprio cane nel sapere come comportarsi all'interno di un contesto fuori dalle mura domestiche, quindi la condivisione di spazi o anche semplicemente un primo approccio in spiaggia o al mare. E questo è l'obiettivo principale. Un altro obiettivo è quello poi di valorizzare la destinazione e quindi le strutture ricettive che sono pet friendly e quindi mettere in comunicazione questi due mondi e dire che c'è un universo pet friendly che è pronto ad accogliere famiglie con i propri figli e anche i propri figli a quattro zampe. L'evento Bao Watch vuole sensibilizzare sul tema della presenza del cane in vacanza. Essere pet friendly significa avere una predisposizione all'accoglienza, unità abitative dedicate, la spiaggia, l'agility dog. È un turismo decisamente in crescita. Già qui a San Francesco avevamo molte unità abitative e anche piazzole a disposizione degli ospiti con animali, però dal dopo Covid, forse probabilmente anche perché ci saranno stati più animali in giro da quel periodo, si è incrementato moltissimo e ogni anno aumentiamo le risorse a disposizione appunto di chi può venire in vacanza con il proprio animale. L'iniziativa Bao Watch si è svolta in collaborazione con la Scuola Cinofila Professione Cane e l'Istituto Nazionale di Formazione Unità Cinofile di Soccorso. La prima è una parte più di spettacolarizzazione in cui le unità cinofile dell'Istituto Nazionale Formazione Unità Cinofile e Soccorso hanno dimostrato come un cane può essere impiegato come unità cinofile da soccorso anche in condizioni avverse estreme, quindi come può effettivamente essere d'aiuto nel momento in cui bisogna andare a soccorrere qualcuno, per esempio in mezzo al mare. E una seconda parte invece è quella un pochino più dinamica, dove gli ospiti del villaggio sono stati chiamati in prima persona ad intervenire, quindi a prendere parte alla manifestazione, potendo fare una serie di simulazioni o di giochi insieme ai propri amici a quattro zampe, come ad esempio il nuoto a quattro zampe oppure il primo approccio all'acqua, quindi una piena sinergia di ospite a quattro zampe e ospite a due zampe in spiaggia per una giornata in compagnia.